Vieni dietro, facciamo più molere Vieni dietro, facciamo più molere Vieni dietro Vieni dietro Ma che ne sa che è che venivo qua? Vieni dietro Vieni dietro Che cos'è? Un treno Che bello Grazie Ragazzi, sedetemi E' bellissimo Le emozioni si stregano Sedetevi tutti Voglio solo lasciarvi In compagnia di Zerosky e di tutti I protagonisti di questa meravigliosa Avventura E' tutto diverso da quello che Hanno messo qualcuno di voi In teatro E' un'esperienza Che sembra essere nata Per il cinematografo Quindi vi pregherei di accoglierla Come si conviene Grazie infinite di tutto E buona vita a tutti Ciao Grazie